Questa è la nuova Harley Davidson Street Glide ST, la nuovissima bagger di Harley Davidson. La sigla ST dice tutto perché, secondo Harley, questa è la cosa più simile a una Panigale V4, una Fireblade o una R1 mai creata dalla casa di Milwaukee. Sì, sembra una pazzia, ma ora vi spiegherò il perché. Voi intanto iscrivetevi al nostro canale se ancora non l'avete fatto e soprattutto attivate la campanellina. È voluta dalle competizioni proprio come le supersportive derivate di serie. La Street Glide ST, insieme alla sorella Road Glide ST, rappresenta la trasposizione stradale dell'esperienza acquisita nel campionato King of the Baggers, in cui Harley Davidson ha trionfato al debutto con Kyle Wiman. Una bagger che sogna di essere una superbike e che, con tutti i limiti del caso, ambisce ad essere performance oriented. Rispetto alla Street Glide Special, versione off-road della Custom Touring americana, la ST è 6 kg più leggera, fermando la bilancia in ordine di marcia a quota 369 kg. Ha un avancorsa più compatto con i suoi 170 mm e più luce a terra, con la seduta che sale dai 695 della Special ai 710 mm della ST, per merito anche di un setting sospensioni più sostenuto. Come vedete, il look è total black, zero spazio alle cromature, fatta eccezione per i dettagli in alluminio del motore. E ad aumentare il look sportiveggiante ci sono i cerchi bronzati, il parafango molto più corto e una nuova presa d'aria per l'iconica Batwing. Per il resto, la Street Glide ST mantiene la forcella da 49 mm firmata Showa, così come gli ammortizzatori regolabili dello stesso marchio, ma anche l'impianto frenante con il doppio disco da 320 mm e la frenata combinata Brembo Reflex, che lavora sui cerchi in alluminio da 19 e 18 pollici calzati da Dunlop creati appositamente per il modello. Ma la vera novità è qui, il Milwaukee 8-117, il V-Twin di serie più grande mai costruito da Harley Davidson, ben 1923 centimetri cubi, direttamente dalle serie limitate CVO e soprattutto 103 cavalli a poco più di 5000 giri e una coppia da tir, 172 newton per metro a 4000, numeri che per essere capiti devono essere toccati con mano. La Street Glide non è certo una sorpresa nella sua interezza, ma devo dire che la cura rinvigorente, che forse non era neanche necessaria, al Milwaukee 8 dà i suoi frutti, perché questa moto ha un tiro ai bassi davvero bisonte americano. Basta aprire la manetta e è fluido, ma comunque potentissimo, un vero tir quando arriva in coppia, ed è una sensazione appagante secondo me anche per chi non è un estimatore di questo genere. Naturalmente la rapportatura aiuta a sfruttare al meglio la coppia, perché le prime marce sono un po' più corte e poi c'è una sesta che veramente è più che elastica, ma tutto questo si paga quando, diciamo, si va un po' più nel misto stretto con un freno motore impegnativo da gestire. Sicuramente non roba per neofiti, ma le soddisfazioni le dà. Poi è normale che il suo ambiente non è certo il misto stretto, ma piuttosto quello veloce, quello fatto di curvoni dove si può sentire il ruggito del V-Twin e sfruttare al massimo un cambio che a me piace sempre, classico, con il clunk che annuncia la marcia, ma ben spaziato e soprattutto molto preciso. A livello di ergonomia, anche io che sfioro il 1,90 m mi trovo, devo dire, a mio agio sulla Street Glide, e questo viene ripagato anche a livello dinamico, perché la Batwing solidale con il manubrio è meno impegnativa da gestire di quello che sembri. Il l'avantreno, più si alza la velocità appunto in un misto veloce o comunque in una strada che permette di sfruttare le doti di questa moto, e più ci si prende confidenza e rimane comunque leggero, e questo è una dote che secondo me non è affatto scontata e che soprattutto crea un riferimento sia all'esterno per gli altri brand che fanno custom touring, sia all'interno della gamma stessa di Harley Grand American Touring. Un'altra novità di rilievo, che secondo me è assolutamente degna di nota, è il nuovo assetto delle sospensioni,
più sostenuto, più orientato appunto alle performance. Rimane comunque stabilissima come tutte le Grand American Touring che ho provato, ma magari fa pagare di meno l'incertezza o la decisione di cambiare, di fare un cambio di direzione appunto. Naturalmente queste sono moto che vanno guidate prima, come si direbbe, o meglio non anticipando un po' i movimenti, non essendo bruschi, ma qui si può appunto, si può usare un po' di più, e questo devo dire che è un plauso che va al reparto tecnico di Harley Davidson, che ha trovato la quadra per far sembrare agili, per modo di dire, anche i 369 kg della Street Glide ST. Un bisonte del genere va pure frenato, e quindi l'impianto è una parte importante di questa moto. Devo dire che tutto è stato pensato per mettere a proprio agio chi la guida. La frenata è modulabile ma comunque efficace. Se si strizza la leva soprattutto all'anteriore si ha una buonissima risposta, e il posteriore è fatto per accompagnare, quindi per aiutare anche nei tratti più guidati il pilota. Una cosa che invece mi fa, diciamo, mi lascia perplesso, ma ormai da anni, è la questione delle leve non regolabili, visto che come vedete ci sono delle leve abbastanza maschie. Magari chi ha le mani più piccole ma vuole avere una custom touring Harley Davidson dovrebbe fare dei sacrifici, ma insomma è un qualcosa, le dimensioni appunto generali della moto sono proibitive, però secondo me un dettaglio come una leva regolabile varrebbe la pena di pensarlo. L'infotainment è di lusso, come ormai da anni sulle, appunto, sulle touring di Harley Davidson. Abbiamo una coppia di altoparlanti, uno schermo molto grande, touchscreen, e poi tutta la console dei comandi analogici qui sopra. Devo dire che funziona molto bene, anche la connettività con l'app è veramente studiata a puntino. Certo è che per il prezzo di questa moto, che scopriremo tra poco, forse avere Apple CarPlay come optional e non di serie è un po' un limite, ecco. Un'altra similitudine con le Superbike è nel prezzo, visto che questa moto nelle colorazioni Vivid Black o Gunship Grey può essere acquistata a partire da 34.400 euro. Un listino che non ne farà mai una moto pop, eppure la Street Glide ST ha sempre avuto la sua folta frangia di ammiratori di casa nostra, che ora con un motore e una ciclistica ancora più performanti potranno continuare a sognare le highway americane, ma anche il cavatappi di Laguna Seca o il serpentone di Austin.